E' solo un bambino, Harry. Possiamo prenderlo. Chiudi quella boccazza. Cosa c'è? Ti manca un dente, Harry. Dove? Il mio dente d'oro! Il mio dente d'oro! Io lo ammazzo, lo ammazzo! Quel fottuto io lo ammazzo! Bombardami con un altro barattolo furbacchione e io ti strappo i coconi se li metto a bollire nell'aria! Credi a tutto quello che leggi online? Come la storia della vernice. Oddio! Vuoi ricominciare a discutere dei barattoli di vernice? Non è possibile! Avevamo chiuso l'argomento! Non sono ancora convinto! No, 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 no! Puoi controllare! Quel medico ha detto che un barattolo di vernice potrebbe distruggerti la faccia! Ammetti di avere torto! Ora vuoi pitturare? Vedremo se funziona veramente! Come un miti da sfatare! Scusa, Garrett, il nodo Savoia si faceva in senso orario o anti-orario? Il nodo come? Non importa, ho fatto! Fatto cosa? Mi vuoi dire che state facendo? Io... Non ne ho idea! No! Siete fuori di testa! Puoi fare come il mamma ha perso l'aereo! Luke! Non fare follia! Dai, lasciami andare! È all'altezza della testa? Non lo possiamo fare, lo uccideremo! Ti devi fermare! Garrett! Garrett, vero? Sì! Ti prego, slegami! Ok! Hai detto che il barattolo lo scaraventerà indietro come nel film! Io me lo rimancio, va bene! Qualsiasi cosa abbia detto, scusami! Ora però lascia perdere! Proviamo solo un'altra volta! Coprigli gli occhi! No, te lo puoi scordare! No, non puoi farlo! Non farlo! È una follia! Garrett, ti sto avvisando! Mettigli quella penda! Senti, qualunque sia la ragione! Mi dispiace! Va bene, Luke? Mi dispiace se ti ho fatto male! Devi stringerla bene! Non c'è bisogno di arrivare a tanto! Tu sei fuori di testa! Ashley! Fottiti! Ashley! Nessuno si muova! Oppure sparo! Grazie a Dio! Per fortuna sei qui! Ora lascia quel barattolo! Ok! Oh, mio Dio! Porca puttana la testa! La testa gli è esplosa! Te l'avevo detto! Io te l'avevo detto! La testa gli è esplosi! La testa gli è esplosi! La testa gli è esplosi! Giuseppe! La testa gli è esplosi! Una testa gli è esplosi! L'avevo detto è per questo! Le grazie a Dio! La testa gli è esplosi! La testa gli è esplosi! La testa gli è il mio è esplosi! E anche la testa gli è esplosi!